E arriva al mare e si ballerà Con la mia voce e le mie emozioni Toccheremo il cielo insieme noi E sotto tutte quelle stelle Dolcemente il cuore ti sfiorerò Sarò con te col mio sentimento Le mie canzoni ti donerò Ti trascinerò come fossi vento Dentro una notte di magia L'Italia siamo noi Un'emozione da vivere Un mondo di canzoni, di allegri e di dolore E serenità L'Italia siamo noi Contando la nostra musica Da queste piazze Viene un modo per sognare E stare insieme a voi Un saluto a Rolando A tutto lo stasso della testa di dolore Colle, a patriche, l'orchestra, pollina, grande amico Ho l'estate sempre più travolgente Con la mia energia ti regalerò Ogni volta poi sarò sempre festa Con me la notte non finirà Con tutta quanta la mia passione Dentro il mio mondo ti porterò Sarò sempre un grande divertimento Respireremo felicità Le mie dita adesso se voleranno Suoneranno mille melodie Abbracciati tutti in unico ballo Fino a quando l'alba arriverà L'Italia siamo noi Un mondo di canzoni Di allegri e colore Di serenità L'Italia siamo noi Contando la nostra musica Da queste piazze Viene un modo per sognare E stare insieme a voi Tra queste piazze E un modo per sognare L'Italia siamo noi Ogni puntata si conclude Di Umbria Channel Eventi Con il momento dedicato alle orchestre L'orchestre delle varie manifestazioni Le varie sagre Con cui noi registriamo la nostra puntata Questa sera visto e considerato Che abbiamo il New Tropical A noi molto vicina E oltretutto l'orchestra Del nostro Cristian Ovviamente mi sono permesso Di prendere il microfono E intervistarti io Cristian Anche perché sarebbe troppo Io che intervisto me stesso Cioè proprio non ci siamo È metatelevisione Invece stasera qua Siamo al Madonna delle Grazie Apriamo noi questa serata E sono intervistato da Stefano Mezzanotte Ecco l'onore di essere intervistato da te Ovviamente mi sta prendendo in giro Ovviamente è sempre un piacere Per avere il New Tropical Come tutte le orchestre Che hanno fatto da scenario Hanno contornato le nostre varie puntate Di quest'estate 2019 Vogliamo presentare la tua orchestra E ti lascio in questo momento Il microfono per la destra Allora io parto dalla mia destra Con Fabio Vantalla Perché con lui ho iniziato Questo cammino 17 anni fa Veramente 17 anni fa Un lungo cammino Che ci ha portato oggi E ci ha fatto l'orchestra New Tropical Una delle orchestre più longeve Della nostra regione Una bella avventura Sì sì vero confermo Bene Oltre a Fabio Naturalmente noi cresciamo anche Le nuove generazioni Abbiamo il figlio di Fabio Samuele Vantalla Che è da piccolino ormai Cresciuto con noi E ha 13 anni e mezzo Suona la fisarmonica È con noi molte serate Quindi abbiamo il piacere Di averlo anche questa sera Poi passo Vai tu Riprendere il microfono a Cristian È un'impresa Cristina Ciao buonasera a tutti Voce femminile di New Tropical Eh sì sono io Sono io Mantieni Non vuoi sprecare la voce Perché la devi dimostrare Durante lo show Eh appunto Perché abbiamo una serata Da affrontare Quindi è importante Mantenere la voce Sempre calda Allora passo un attimo A Federico Posso dire il nostro Ex Federico Visto che è stato Operatore di ripresa Della SM Broadcast Per tanto tempo Dopo ho smesso E mi sono data la musica Le telecamere sono là Federico Ovviamente Federico Federico è davanti Il new entry Walter Buonasera a tutti Allora dici qualcosa Il New Tropical Il New Tropical Persone che conosco Fabio Cristian Che conosco da parecchio tempo Tutte persone Straordinarie Quindi mi trovo bene Con loro Perfetto Il tempo stringe Io vedo Mi rimetto in mezzo A Cristian E la Cristina Io voglio dire Che repertorio farete stasera? Allora come sempre Noi nel nostro repertorio Cerchiamo di accontentare Un po' tutti i gusti Tutti i generi Quindi partiamo Da quella che è la musica Da ballo Poi alle cover Grandi successi Nazionali e internazionali Per passare poi Le canzoni del momento Per passare le canzoni Perché il pubblico oggi Non richiede solo Come fino a qualche anno fa E quello che era il liscio Oggi la musica da ballo Abbraccia veramente La musica italiana E non solo a 360 gradi Quindi cerchiamo un po' Di accontentare come sempre Nelle nostre serate Tutti i generi Tutti i gusti Delle persone Dalle più giovani Meno giovani Quindi ce la mettiamo Tutta come sempre Cantare Suonare e cantare In una cornice Come questa splendida location Credo che sia uno Dei posti più belli Della nostra amata Umbria Questa basilica Della Madonna delle Grazie Di Bevagna Certo E qui è importantissimo Mantenere sempre Un certo C'è un certo crismo Un certo Una sensazione bellissima Suonare qui Cantare qui Vicino a questa bellissima basilica Perfetto Il tempo a nostra disposizione È terminato Il pubblico Vi lasciamo I telespettatori Con le immagini Di qualche brano vostro Ovviamente Prettamente dal vivo E diciamolo Cristiano Assolutamente Assolutamente Partiamo subito Con un grande successo E poi con tanto altro Rigorosamente live Per i nostri telespettatori E per gli amici del web Umbria Channel Eventi Il New Tropical C'era un ragazzo Che come me Amava i Beatles Se ero listo Girava il mondo Veniva da Gli Stati Uniti D'America Non era bello Ma canto a sé Aveva mille donne Cantava Help E Ticket to ride O Lady Jane O Yes Gli Stati Uniti Cantava viva la libertà Ma ricevette una lettera La sua chitarra Mi regalò Fu richiamato in America Stop con i Rolling Stones Stop con i Rolling Stones Gli han detto Vai nel Vietnam E spara al Vietcon Da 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 Signor e signori, buonasera a tutti, benvenuti alla festa di fine estate, madonna delle grazie, questa sera siete in compagnia della musica, dell'orchestra, New Tropica, mi dà il benvenuto, le nostre voci, Cristina, Valter, alla chitarra, fisarmonica, Fabio, alla chitarra, fisarmonica e al nostro piccolo grande Samuele, e alla batteria Federico e Cristian, siamo pronti per cominciare, per farci divertire e ballare con la nostra musica, a tutti voi un buon divertimento, vai! Tantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantantant buona sera a tutti dall'orchestra New Tropical grazie, grazie, grazie di cuore, buona serata e do il benvenuto a tutti voi questa sera qua presenti ma do anche il benvenuto alle telecamere della SM Broadcast di Stefano Mezzanotte, alle riprese Andrea Penchini perché riprenderanno parte di questa serata e naturalmente tutti i telespettatori che ci seguono dalla televisione, dal web, dai tv Umbra, ai tv Marche che seguono Umbria Channel Eventi questo programma che vi tiene in compagnia tutte quante le sere e allora noi partiamo subito con la musica e partiamo proprio con la sigla del programma Umbria Channel Eventi le fisse armoniche per voi si parte con il ritmo di Hashtag buon divertimento a tutti, vai! e partiamo con la musica Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.